Allora, oggi siamo qua con Massimo Gallo perché ci deve raccontare e dimostrare un'esperienza che può essere utile a tutti. Ci farà vedere come fa lui questo meraviglioso marmo che in realtà ha proprio creato, immaginato. Oggi ci racconta come si fa. Cominciamo con due parole, dimmi. Dunque, si incomincia a stendere il materiale quindi sulla parete, avendo un'idea precisa di quello che si vuole realizzare. La lavorazione può essere tipica della pietra contemporanea, quindi si stende il materiale colorato, del colore quindi che si vuole fare poi il marmo, tenendo presente quelle che sono le tinte chiare che si vuole dare al marmo, quindi, e le tinte scure. Ecco, scusami. Però pietra contemporanea chiediamo obliquo e usando appunto diversi colori. In questo caso usiamo questo nero, questo bianco e questo beige. Sì, quindi sono i tre colori che oggi faremo questa parete effetto marmo con l'SC, il GF e il bianco. Perfetto. Poi lo compattiamo e con oggi abbiamo finito. Invece domani quello che faremo andremo a disegnare le venature. Ho capito bene? Giusto, bravo, Perfetto. perfetto. Possiamo partire? Ok, Dai, partiamo. via. Ecco, questo dettaglio è importante perché così l'artista a un certo punto parte e mette dentro un po' di colore. Cosa succede? Dunque, si parte sicuramente da un'immagine che si ha in testa o da qualcosa a cui si fa riferimento, però poi spesso succede che all'improvviso una spatolata, un effetto ti suggerisce qualche altra immagine, quindi tu la segui e quindi può darsi che alla fine, no, può darsi, sicuramente alla fine arrivi con un'altra cosa. Quindi il bello forse è questo perché è un continuo evoluzione, no? Un cambiamento, quindi parti, sai da dove parti però non sai dove arrivi. Bellissimo, quindi ogni parete una diversa creazione ed è interessante che la parete ti chiama per fare un piccolo ritocco, una piccola variazione, una piccola venatura che mi immagino domani quando mettiamo col pennello sarà ancora più evidente questo. Quindi i tempi sono perfetti, Massimo. Hai Sì. fatto un'oretta, ci hai messo un'oretta a fare questa. Un'oretta, sì. Adesso sta asciugando e si vede incomincia a perdere l'acqua, quindi a chiazzarsi le zone opache, quindi è pronto per essere compattato. Ecco, quello che vedo dal lavoro che sta facendo, certamente uno deve avere una certa esperienza già con seguito istinto, deve sapere quando è il momento di schiacciarlo, come bagnarlo. Quello che ho visto anche adesso
è che tu ancora lisciandolo sposti ancora il colore, dai ulteriori variazioni, che questo è classe, insomma. Allora Massimo, abbiamo passato con l'acqua, abbiamo schiacciato, adesso è passata un'oretta e mezza, come con istinto, sempre, arriva il momento che bisogna dargli una bella lucidata. Oh Massimo, buongiorno. Buongiorno. Io sono arrivato un po' in ritardo, tu ti sei portato avanti, hai fatto un sacco di lavori. Ieri sera abbiamo lasciato che la parete era ancora bagnata, lui stamattina è venuto presto e ha fatto un cambio radicale, hai fatto dei tocchi di classe meravigliosi. Raccontami come si fa a fare queste cose. In pratica ho fatto semplicemente del colorante diluito e sono andato a creare delle chiazze, quindi delle zone dove chiaramente il marmo non è composto soltanto da due colori, ci sono delle trasparenze e quindi si creano delle velature, si creano delle chiazze. In questo modo acquista anche profondità il marmo, quindi è più d'effetto, diciamo, come lavorazione. Allora, passate altre 2 o 3 ore che tu hai lavorato, ma qui è lo spettacolo, no? È una parete di marmo che in natura non c'è, perché di questa dimensione trovare una lastra di marmo è davvero impossibile. Quindi Massimo, bravissimo, complimenti.